Il colore più importante di Rosa Angela Nigro. Oggi alcuni tubetti colorati erano un po' arrabbiati. Dicevano in ogni ora e in ogni istante che ognuno più degli altri era importante. Diceva l'azzurro: sono io il più importante, perché il cielo infinito senza me sarebbe sbiadito. Diceva il rosso: sono io il più importante, perché senza il mio colore non ci sarebbe né il cuore né l'amore. Diceva il giallo: mi dispiace contraddirvi, ma le vostre sono solo parole. Sono io il più importante, perché dipingo il sole. Diceva il verde: sono io il più importante, perché foglie e prati lucenti senza di me sarebbero tutti spenti. Diceva il marrone: sono io il più importante colore, perché dipingo gli alberi da frutto e da fiore. Ma perché litigate? Chiesero il nero e il bianco, che erano i colori più saggi del banco. Il sole giallo, senza il cielo azzurro, non esiste. E l'albero marrone, senza le foglie verdi, è un po' triste. Il rosso, senza gli altri e senza amore, non avrebbe gioia nel suo cuore. I colori capirono che erano sicuramente importanti, ma solo se fossero stati insieme tutti quanti. Così, con un pennello lungo e tondo tondo, si misero in viaggio per dipingere il mondo. Noi come i colori, siamo tutti importanti. Insieme è tutto più bello.